Ciao, sei pronto al tuo secondo appuntamento dedicato allo snack in gelateria? Io sono Marco Adelfio, gelatiere, e oggi vi svelerò come ottimizzare al massimo il vostro tempo a disposizione in gelateria. Realizzeremo snack semplici e veloci, ma senza trascurare l'originalità che contraddistingue noi artigiani. Bicchierini gourmet, abbinamenti con erbe aromatiche, golosi mignon, inserti con granite siciliane e qualche sorpresa la teniamo per noi. Ti assicuro che le idee non mancheranno. Hai voglia di metterti in gioco? Scopriamolo insieme. Acquista il videocorso.